anche a tua madre. Prima sparisci per un mese sui monti a cacciare la renna, quando sarebbe il tempo di facciare il pieno. Poi ti ritorni a casa tutto stracciato, senza fucile, senza selvaggina, e vorresti farmi vedere la luna a mezzogiorno. Avanti, dove hai incontrato quella renna? A Occidente di te. Oh, ma bravo! Il vento rigido mi soffiava incontro. La renna cercava il tè sotto la crosta di neve, nascosta dietro a un gruppo di ontani. Bellissimo! Trattenevo il respiro, immobile, e sentivo la neve scricchiolare sotto i suoi zoccoli e vedevo la punta del suo corno. Striscio sul ventre tra i sassi. Spiro nascosto tra le rocce. Una renna come quella, così lustra e grassa, non s'era mai vista. Ma non di certo! Le spalle! La renna ruzzola giù per il pendio e mentre cade, ecco, scià, le salto addosso. Le afferro l'orecchio sinistro. Sto per ficcarle il coltello nel collo sotto il cranio. La bestiaccia caccia un grido. Si drizza sulle due zampe. Con una testata mi fa cadere di mano il coltello e poi mi stringe tra le sue corna come in una morsa. E poi parte dritto come una freccia verso la cresta di Gendi. È lunga mezzo miglio, affilato come una falce, tutto intorno ghiacciai e precipizi. Ai due lati della cresta, 1300 piedi più in basso, laghi neri, muti, addormentati. Io e la renna filavamo lungo la cresta, volando nel vento. Ma chi l'aveva mai provato un cavallo come quello? In faccia a noi scintille di sole. Nell'abisso, spalancato tra noi e il lago, vedevamo i dorsi delle aquile brune in volo, e subito rimanevano indietro. I lastroni di ghiaccio si staccavano e giù a schiantarsi contro le scogliere. Ma non se ne udiva nessun rumore. Soltanto i demoni della tormenta danzavano e cantavano insieme a noi lassù. Oddio mio, aiutami! All'improvviso, nel punto più scosceso, una pernice bianca, proprio davanti ai piedi della renna, non frulla via per lo spavento dal buco dove era nascosto. La mia cavalcatura fa un mezzo giro su se stessa, scaccia contro il cielo e giù, tutte e due, nell'abisso. Dietro di noi la nera muraglia di roccia e sotto di noi il baratro senza fondo. Prima attraversiamo strade di nebbia. Poi il volo dei gabbiani che si disperdono ai quattro venti stridendo e noi giù a rotta di collo. Ma laggiù in fondo luccica qualcosa di bianco. Sembra il ventre di una renna. Mamma! È la nostra immagine riflessa nelle acque del lago! Che dal fondo sale alla superficie con la stessa velocità con cui noi precipitiamo! Finisci presto! La renna dell'aria e la renna dell'acqua si scontrano l'una contro l'altra e uno spruzzo altissimo! Annaspiamo in mezzo al lago e finalmente raggiungiamo la riva settentrionale. La renna nuotava e io restavo aggrappato. E poi via. Di corsa verso casa. La renna? Sarà ancora là che corre. Ah, se la trovi, prendila pure. Oh, e non ti sei rotto il collo?
disgraziato che ha protetto il mio ragazzo. Certo, i pantaloni sono un po' strappati. Oh, ma non vale la pena di parlarne se si pensa alla disgrazia che poteva accadere con un salto così. Brutto porco d'un contaballe! Accidenti, come senti? Questa storia io me la ricordo, l'ho sentita che avevo 20 anni ed era successa a lui, non a te! A me come a lui, perché non può succedere due volte? Ma certo, una bugia si può trasformare, abbellirla di fronzoli, ricoprire la sua vecchia carcassa con una nuova, ed è quello che fai tu. Hai mescolato tutta la rinfusa, ci hai messo le tue belle aquile brune, tolte le storie spaventose, tolto di qua, giunto di là, perché uno prese questa tela di racconti e finisce per non riconoscere quello che già sapeva da un pezzo. Se fosse un'altra cosa, farmi così, romperei. Vorrei essere morta, vorrei essere sepolta sulla terra nera. Non lo toccano né pianti né preghiere, per tu sei perduto, perduto! Mammina, su, su, sì, hai sempre ragione tu, su, allegra e gentile. Ma come faccio ad essere allegra con un porco di figlio come te? Quando sei in casa te ne stai seduto davanti al focolare a frugare fra i tizzoni e la cenere. Alle feste di paese le ragazze scappano quando ti vedono, dappertutto mi fai vergognare. E poi attacchi briga con i peggiori. Lasciami stare. Non è forse vero che sei stato tu che hai provocato quella gran baruffa all'Unde dove vi siete picchiati come cani arrabbiati? Non sei stato tu che hai spezzato un braccio ad Oslak il fabbro? O perlomeno gli hai slogato un dito. Chi ti ha raccontato queste balle? Cari, la moglie del fittavolo ha sentito gli strilli. Mamma, ero io che gridavo. Tu? Sì, mamma. Le presi io le botte. E perché? È un pezzo d'uomo. Chi è un pezzo d'uomo? Oslak, il fabbro. Ma chi? Quel fannullone sempre ubriaco. Quella botte senza fondo te le ha suonate. Tu, ma non ti vergogni? Che io picchi o sia picchiata è sempre la strilla. Cosa c'è? Hai di nuovo mentito? Questa volta. Vedi? Con queste tenaglie ho tenuto fermo il fabbro e il pugno destro faceva da martello. Pam, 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 pam. Va là, attacca brighe. Mi farai morire tu con la tua condotta. Ma no, meriti di più. Mille e mille volte di più. Brutta, cattiva mammina. Vada quel che dico. Tutto il paese verrà a renderti omaggio. Aspetta solo che io abbia fatto qualcosa. Qualcosa di straordinario. Tu? E che lo so quello che può succedere? Guarda, mi basterebbe che riuscisse a rattopparti i pantaloni strappati. Io sarò re. Imperatore! Ecco che perde l'ultimo pezzetto di ragione. Ma sì, vedrai, vedrai. Aspetta un po'. Ma va là, va, che sei matto da legare. Anche se è vero che di te se ne potrebbe fare qualcosa se non dicessi sempre bugie e raccontassi sempre tante di quelle balle. La ragazza di Agstad, per esempio, Ingrid, aveva del tenero per te. Se l'avessi voluta ora ce l'avresti in pugno. Dici? La ragazza è ricchissima. Una ereditiera.
tutto stracciato, guardati. No, guardati, guardati, guardati come ti sei ridotto. Guardati. Vieni, andiamo a dirle di sì. Dove? Ah, sta. Oh, poveretto. Troppo tardi, non c'è più niente da fare. E perché? No, mi morderei le mani. Troppo tardi, l'occasione è passata. Ma come? Mentre tu te ne stavi sulla cresta di Gendin a volare sopra una renna, Mads Men te l'ha portata via. Chi? Quel mezzo finocchio? Quello. Se l'è preso per marito. Aspettami qui, vado a attaccare i cavalli. Risparmiati la fatica, le nozze saranno celebrate domani. E beh, io ci vado stasera. Vuoi farti prendere in giro da tutti? Tranquilla, mamma! Andrà tutto bene! Su, mamma! Senza carrozza! Ci vuol troppo tempo attaccare il cavallo! Lasciami! Ti porto in braccio a casa della sposa! Bestiaccia! Occhia! Giochiamo a Per e la renna? Tu sei Per e io la renna! Eccoci qua! Adesso dai un bel bacio alla renna come premio! Aia! Prego, lasciami! No! Prima si fa le nozze! Parla tu per me che ci sai fare! Chiacchiera con quel vecchio scemo! Digli che Mazzmone è un minchione! E lasciami, ti dico! E poi raccontagli che razza di ragazzo è! Per dire! Ah, ci può puntare di fare una testata dove i fiocchi sapranno per figlio e per segno tutte le tue diavolerie! Davvero? Sì! Allora non anda solo! Io ero dietro! No, mammina, non è la forza! Vengo anch'io, sapranno tutto, tutto, tutto! No, rimarrai qui! No, vengo anch'io alla festa! Non te lo permetterò! Come farai? Come farai? Ti metto sul tetto del mulino! Tirami giù! Mammina! Mettimi giù! Senti, allora! Non sento niente! Mammina, io ti dico! Mettimi giù, ti dico! Non tirar calci, se no cadi! No! Ma perché non sei stato scambiato nella crugula con il troll? Vergogna, mamma! Su, da brava! Benedici la mia impresa! Ti riempirò di botte anche se sei grande e grosso! Addio, cara mammina, non sarò più tanto! No. Non tirar calci e non avvicinarti! Se no cadi! Vuole cosa? Si è chiusa a chiave. E tu trova la chiave. Ma non so dove. Sei un cretino. Legate! Legate! È arrivato Berghind! Adesso ci divertiamo! Ma chi è evitato? Ragazze, se mi dice qualcosa, zitte! Facciamo finta di non conoscerlo. Sì. Chi è la più svelta di tutta la compagnia? Io no. Neanche io. Beh, allora vieni tu in mancanza di meglio. Io non ho tempo. Allora tu? Io devo andare a casa. Stasera? Ma sei matta? Maestro,
Qualche ragazza libera, mi sai dire dove la trovo? E fatela cercare. Occhiate, pensieri, sorrisi acuminati stridono come una sega sotto la lima. Posso ballare con tua sorella? Già che sei qui, aiutami a vuotare questo fiasco. Non ho sete, voglio ballare. Come? Bionda. Se mai visto niente di più bello? Gli occhi chini sulle scarpette, il vestitino bianco, il libro di preghiere avvolto nel fazzoletto. La devo rivedere. Beh, vai via dal ballo. No. E allora hai sbagliato strada. Lasciatemi passare. Hai paura del fabbro? Paura io. Ti ricordi l'altro giorno a Lunde? Eri tu che volevi farmi ballare? Certo, io. Su, balliamo. Ma solo un poco, ha detto la mamma. Ha detto la mamma, ha detto la mamma. Cos'è, sei appena nata? Mi prendi in giro? È vero, sei piccolina. Quanti anni hai? Sono stata cresimata questa primavera. Dimmi il tuo nome. Sarà più comodo parlarsi. Io mi chiamo Solveig. E tu? Perdin. Oh mio Dio! Cos'è? Mi si è slacciata la giarrettiera! Devo andare a legarla! Vuole cosa? Non vuole, babbo. Ma cosa? Aprire la porta. Sei un cretino. Sorso di acqua vite, per? No. E dai, solo un pochino. Ce l'hai? E ci credo. Ah, come brucia. Allora? Fammi assaggiare. Prova la mia, per. No. Dai, super, non fare lo stupido, vedi su. Solo un goccio! Ora andiamocene. Hai paura di me, ragazza? E chi non ha paura di te? Abbiamo visto a Londra di cosa è capace. Ah, so fare ben altro quando sono in vena. Ecco che ricomincia. Racconta, racconta, che cosa sai fare? No, domani. No, adesso! Per, sai fare le stregonerie. So evocare il diavolo. Sapeva fare anche mia nonna che non ero ancora nato. Bugiardo, quello che so fare io non lo sa fare nessun altro. Ah. Un giorno l'ho costretto a ficcarsi dentro una noce. Una noce bacata, chiaramente. Ah. Bestemmiava e strillava e mi prometteva mari e monti. Ma tu duro, eh? Certo. Poi tappai il buco con un pezzetto di legno. Avreste dovuto sentirlo come ronzava là dentro. Ma pensa un po'. Sembrava un calabrone. Ma ce l'hai ancora dentro la noce? Eh no. Ce l'ha svignata il diavolo. È per colpa sua se sto sul culo al fabbro. E come mai?
Vado alla cucina a pregarlo di schiacciarmi la noce. Lui dice d'accordo, mette la noce sull'incudine, ma sapete com'è Osla, che ha un po' la mano pesante con quel martello che gli prude sempre tra le dita. Ha fatto fuori il diavolo! Ha dato un gran colpo, una vampata, e il diavolo è schizzato via come un fulmine attraverso il tetto facendo un buco. Che è rimasto lì con le mani mezze bruciacchiate e da allora gli sto sul culo. Credete che l'abbia inventato? Oh no, non sei stato tu, la raccontava quasi uguale mia nonna. Bugiardo, ti dico che è successo a me. Dici sempre così. Io posso volare nell'aria su cavalli al galoppo. Non potete neanche sognarvelo quello che posso fare. Dai, Fer, facci vedere come voli. Sì, Fer, facci vedere. Non c'è bisogno che me lo chiediate due volte. Volerò sulle vostre teste come un uragano. E tutto il paese cadrà ai miei piedi. È pazzo da legare. Sa male. Ma come? Bugiardo. Aspettate a vedere. Sì, aspetta e prenderai un sacco di legnate. Avrai la schiena rotta e gli occhi pezzi. Sai volare? So far tutto, Max. Sono in gamba io. Ah, ma allora? Hai anche il mantello che rende invisibili. Eh? Il cappello, vuoi dire? È certo che ce l'ho. Solvay, finalmente! Adesso ti faccio girare finché non ne puoi. Lasciami! Perché? Sei selvaggio. Anche la renna è selvaggia quando viene l'estate. Su, ragazza, non fare la selvaggia. Non mi va. Perché? Sei ubriaco. Poter piantare un coltello nella pancia di tutta questa gente. Tutta. Potresti mica aiutarmi ad entrare dalla mia sposa? La sposa? E dove? Nel granaio. Ah, sì? Per niente. Tu potresti provarci. No, cavatela da solo. Ingrid nel granaio. Allora, ci hai pensato? Ah, ti vergogni di me perché ho l'aria da miserabile. No, non è vero, non hai affatto l'aria da miserabile. Ma sì, forse un po' matto. Ma ho fatto apposta perché tu mi avevi offeso. Yeah. Anche se volessi, non mi va. Ma di chi hai paura? Soprattutto del babbo. Del babbo, del babbo. Ah, già, tuo padre è un uomo pio, di quei baciapile, vero? Rispondi. Ma che cosa ti devo rispondere? Tuo padre è un collo torto. E anche tu e tua madre? Lasciami in pace. No, mi trasformerò in un troll. E a mezzanotte sarò accanto al tuo letto. Se senti qualcuno che simile soffia, non credere che sia il gatto. Sono io. Ti succhierò il sangue. E mi mangerò la tua sorellina. Perché se non lo sai, io di notte mi trasformo in un lupo mannaro. Ti morderò le cosce e la schiena. Balla con me, Solveig. Sei cattivo adesso. Ti regalo un toro, se mi aiuti. Vieni! Lo ammazzo! Pace, Osla! Pace! No! Adesso facciamo il conto! Questa volta me la va! E ammazzalo! No, basta!
No, ci voglio le pugne! Le parole sono inutili! Calma, si osna! Scacciamo la pedale! Sbottiamogli in faccia! Ma no, sbottiamolo per tutte le sue balle! Non ti decidi, Ofrak? Adesso lo scanno! E qui mio figlio! Adesso le prende! Lo voglio cocciare per le feste! Troppo sottile quella bacchetta! Per quella pellata! Ci penserà Ofrak a pescare! Cardigiallo! Oh! Carlo! Caro mio padre! Provaci! Sei coraggio! Provaci! Vattene via. Dopo quello che è accaduto! E dove vuoi che vada? Ma vai dove ti pare! Oh, oh, che tradimento! Discussione inutile. Andiamocene ognuno per la sua strada. La colpa ci unisce! Al diavolo tutti i ricordi! Al diavolo tutte le donne! Tranne una. Ma chi è quest'una? Non sei tu. Ma chi è dunque? Vattene! Vattene! Torna da tuo padre. Caro! Tu non puoi pensare veramente quello che dici! Lo posso e lo voglio! Attirarmi prima! E poi abbandonarmi! Ah!
cos'hai da offrirmi? Il potere di Akshad e molto altro. Hai in mano un libro di preghiere? E trecce d'oro sul capo? Tieni gli occhi bassi. Rispondi. No, per, ma... Hai appena ricevuto la cresima? No, per, ma senti, io... Ti fai mai rossa in viso? Rispondi di no, se io ti prego. Oddio, impazzito! È una beatitudine vederti. Rispondi. No, ma... E allora, che cosa vale il re? Ma lo sai che se mi lasci rischi la vita? Può essere! Ma se mi tieni avrai beni e onori! Niente da fare! No! Ma tu mi hai sedotta! Con il tuo consenso! Io ero così disperata! Io ero ubriaco! Sì, ma ti costerà caro! Anche il prezzo più caro, qualche volta, è un buon prezzo. Dunque... Non cedi. Sono saldo come una roccia. Bene, vedremo chi la vince. Al diavolo tutti i ricordi, al diavolo tutte le donne. Tranne una. Sì, tranne una. Ti pare possibile che lui, che sapeva soltanto dire bugie, raccontare storie, sapeva essere forte soltanto a parole, lui che non ha mai saputo fare niente, c'è da ridere e piangere insieme, ma eravamo uniti nella buona e nella cattiva sorte, già, perché devi sapere che mio marito beveva e tutto il tempo lo passava trascinandosi per il paese, scialacquando tutti i nostri averi, e io e il piccolo Pè ce ne stavamo in casa, che cosa potevamo fare? Cercare di non pensarci. Perché io di combattere non sono mai stata capace. È troppo brutto guardare in faccia al destino, meglio dimenticare i dolori, scacciare i cattivi pensieri come uno può. C'è chi ricorre all'accudito e chi alle favole. E noi? Esatto. Noi ci buttavamo sulle favole, principesse, troll, animali d'ogni genere e naturalmente spose rapite. Ma chi poteva immaginare che tutte quelle folle l'avrebbero portato a questo? Che grida! Oddio! Lo spirito del lago! Un fantasma! Raccontatemi ancora.
è per stancarti, figliola. Vi stancherete prima voi di parlare che io di ascoltarvi. Thank you.
favole, maledette menzogne. Il volo a cavallo dell'arena. E poi la corsa sui dirupi con la sposa rapita. Tutto il giorno ubriaco. E poi l'orgia con le pazze fanciulle, maledette invenzioni, menzogne. Due aquile brune. E io qui a sguazzare nel fango. Vengo anch'io. Voglio volare lassù, innalzarmi. Voglio lavarmi nel bagno dei venti più aspri. Voglio attraversare in volo i mari salati e sfidare il re d'Inghilterra. Ascolta, Peer Gynt, il vaticinio che risuona tra strepiti e canti. Peer Gynt, la tua origine è grande e tu sarai grande un giorno. Vedrai che marito gentile. Non avrai da filare né da tessere. Potrai rimpinzarti fino a scoppiare. No, non ti tirerò mai i capelli. Noi figli di re non picchiamo le donne. Sei figlio di re? Sicuro. Io sono la figlia del re di Dovr. Davvero? Ma guarda che combinazione! Qui sui monti di Ronde mio padre ha un castello. Figurati, anche mia madre ne ha uno, molto bello. Mio padre lo conosci? Si chiama Re Brose. E mia madre la conosci? La regina Ose. Si spaccano le montagne se mio padre barbotta. Crollano giù a pezzetti se mia madre rimbrotta. Mio padre con un passo scavalca la cima più alta del mondo. Mia madre con un passo attraversa il torrente più nero e profondo. Non hai altri vestiti che quegli stracci? Beh, dovresti vedere i miei abiti della festa. Io mi adorno ogni giorno con dell'oro la testa. Io ci vedo piuttosto stoppa verde e filacci.
Ma da noi succede lo stesso. L'oro ti sembrerà immondizia e sudiciume. E forse scambierai i bei vetri nitidi per stracci e pezzi di calzoni vecchi. Il nero sembra bianco, lo schifoso squisito. Il grande sembra nano e lo sporco pulito. Ah, Semper! Vedo che siamo fatti l'uno per l'altro. Come il pettine, i capelli, le gambe, i calzoni. Cavallo nuziale, vieni! Vieni, mio bel mestiere! Ora! Entriamo nella cinta dei mondi! Affrettati, veloce corsiero! E fino a ieri ero così triste e depressa! I grandi si riconoscono dalle loro cavalcature! Se resisteremo ancora o dovremo estinguerci, e sarebbe sciocco respingere l'aiuto altrui. Del resto il giovanotto è quasi senza difetti, è per tanto per giunta, per quel che si può vedere. È vero che ha una testa sola, ma anche mia figlia non ne ha di più. I troll con tre teste sono fuori moda, e quelli a due teste, ma lasciamo perdere, che teste! Sono ormai rarissimi! Dunque tu vorresti mia figlia? Tua figlia? È il tuo regno per dote? Sì! Te ne do la metà e il resto alla mia morte. Va bene, accetto. Accetto, accetto. Un momento, ragazzo mio, quanto corri. Anche tu devi prendere certi impegni. Se ne trascuri uno solo, il patto è in branco. E tu non esci più vivo di qui. Cosa devi promettere? Di non mettere mai più il naso fuori dai monti di Ronde, di fuggire il giorno e tutto ciò che è chiaro, di tenerti lontano da ogni azione. Se avrò il nome di re, non mi sarà difficile. Adesso passiamo a assaggiare la tua intelligenza. Vediamo se i tuoi denti del giudizio fanno rompere la noce dell'enigma. Qual è la differenza fra uomini e troll? Nessuna differenza per quel che ne so. I troll grandi vogliono sbranare e i piccoli graffiare. Come gli uomini. È vero? E siamo simili in questa e in molte altre cose. Ma il mattino è mattino e la sera è sera. Ora ti dico in cosa consiste la differenza. Là fuori, sotto i raggi del sole, gli uomini si dicono l'un l'altro sì te stesso. Invece qua, fra i troll, il motto è ti basti essere quello che sei. Cogli bene la profondità di questa differenza.
mi pare oscuro. Ti basti essere quello che sei, figliuolo. E la frase vigorosa e incisiva che deve essere la tua insegna. Già. È necessario se vuoi essere il padrone qui. Vabbè, in fondo, e chi se ne frega? Voi devi imparare ad apprezzare le semplici usanze della nostra vita domestica. Di vacca piscia di toro, non domandare se è aspro o dolce, l'importante non bisogna mai dimenticarlo, che è tutta roba fatta in casa. Al diavolo le vostre bevande fatte in casa, non mi adatterò mai ai vostri costumi. Il codice è d'oro e dedichilo vuota, ma chi possiede il codice possiede il cuore di mia figlia. È scritto: vincerai la tua natura e alla lunga la bevanda ti sembrerà meno agra. Forza! Così va bene! Ma che fai? Ma ce ne sputi! Spero che ci farò l'abitudine! Poi devi buttar via i tuoi abiti da cristiano e mettere la coda. No! Io non voglio la coda! Te ne daremo una, trovi con te! Mettigli la mia coda di gala. Guai a te se ci provi, sai. Oh, mi prendete per il culo. Non si può corteggiare mia figlia a culo nudo. Fare dell'uomo una bestia. Ti sbagli, figliuolo, ti sbagli. Voglio soltanto fare di te un genero come si deve. Ti metteremo il fiocco giallo, il che vale qui come massimo onore. L'uomo non è che polvere, si dice, e bisogna pure acconciarsi alle usanze locali. Fai il nodo. Sei un ragazzo accomodante. Vediamo se sai scodinzolare con un arco. Danzatrice, fa vibrare il pavimento di Dovre. Thank you.
una vacca col campanaccio che pizzica con lo zoccolo corde di budella e una troia che scappetta in calzoncini d'oro. Mangiatelo. Puoi ferire? Niente! Si cicatrizza e in un secondo è subito guarita. Io genero è docile come pochi, di buon grado si è tolto le brache da cristiano, di buon grado ha bevuto la coppa di piscio e si è lasciato mettere la coda al culo. È stato così compiacente, gentile, che davvero pensavo si fosse sbarazzato una volta per tutte della pelle del vecchio Adamo, ma che ad un tratto ecco che rispunta fuori. Eh sì, figliuolo, bisognerà farti un piccolo intervento per guarirti di questa congiunta natura umana. Che cosa vuoi fare? Un piccolo graffio all'occhio sinistro. Diventerai strabico, ma tutto ti apparirà nobile e bello. E poi ti caverò all'occhio destro. Sei ubriaco. Vedrai, la sposa ti apparirà, oh bellissima. Ma roba da pace. E poi ricorda che la vista è la sorgente delle lacrime. È vero, è scritto nella Bibbia. Se il tuo occhio ti scandalizza, strappalo. Senti, quando è che la vista mi diventa umana? Mai, figliuolo, mai. Come? Come, come? Allora vi saluto. Che cosa vuoi fare? Andarmene via. Altala! È facile entrare qui dentro, o verso l'esterno la mia porta non si apre. Non vorrei mica obbligarmi con la forza. Oh, ascolta. Ma sii ragionevole, principe Pere. Tu hai tutta l'aria per diventare troll, per fare il troll. E che dite, non ne ha già quasi l'aria? Ditelo. Sì, troll, tu vuoi essere, no? Sì, per Bacco, che voglio. Per una sposa, con un buon regno in dote. Mi ha dato anche a qualche sacrificio. Ma tutto c'è un limite. Mi son lasciato mettere la coda, questo è vero. Ma posso slegare ciò che il troll ha legato. Ho gettato via le mie brache, erano vecchie e rattoppate, ma le posso infilare di nuovo. E i vostri usi e costumi dovriani li posso mandare al diavolo quando voglio. Posso anche giurare su Dio che una vacca è una ragazza. Un giuramento lo si può sempre rimangiare. Ma sapere che non potrò mai più morire nei panni di un uomo per bene, che non potrò riavere la mia libertà, questo mai.
Adesso mi fai uscire dai gangheri! Ma lo sai chi sono? Faccia slavata dal sole. Prego, fai dietro mia figlia. Alleante, e adesso te la sposi. E secondo te, io... Come? Vuoi negare che l'hai desiderata? E me? Tutto qui. Gli uomini sono sempre gli stessi. A parole tutti vi inchinate allo spirito. Ma conta soltanto ciò che toccate con mano. Ma se senti. Ma secondo te? Ma il desiderio non ha più nessuna importanza. No. Aspetta, te lo mostrerò io. No, non mi freghi con qualche favoletta. Ciò che è fatto, il tuo rampollo crescerà in fretta, i bastardi vengono su a vista d'occhio. Vecchio, sii ragionevole, e anche tu, fanciulla, troviamo un accordo amichevole. Sappiate che non sono né ricco né principe e da qualunque parte tu mi prenda, fanciulla, t'assicuro che fai un misero acquisto. Ragazzi, sfracellatelo contro le rupi. Ma no, babbo, giochiamo prima con lui all'aquila e al gufo, al lupo e all'agnello, al gatto col topo. Spicciatemi, sono arrabbiato e ho sonno. Buonanotte. Lasciatemi, ragazzacci d'inferno! Ehi, cavalli, martetemi le gambe! Si diverte con il mondo, i piccini, rispondi. Chi sei? Io stesso. Scostati! Hai giro bene. Il bosco è grande. Chi sei? Io stesso. Puoi tu dire altrettanto? Dico quel che mi pare. Ho la spada affilata, stai in guardia, con un fendente ti accorto. Saurina!
io stesso. Che risposta idiota, non vuol dir nulla. Chi sei? Il Galatto. Ah, davvero? Prima l'indovinello era nero, adesso è grigio. Scostati, gran turno. Hai giro per... Ehi, io voglio andare dritto! È caduto. Il gran culto per chi è unico e solo, il curvo illeso e il curvo venuto, il curvo morto e il curvo vivo. La mia arma è stregata, ma ho buoni pugni. Bravo, conta sui tuoi pugni e sul tuo corpo, bello. Così tu creerai la vetta. Che tu avanzi o tu arretri, la via è ugualmente lunga. Che tu vada o tu venga, la via è ugualmente stretta. Chi sei? Lasciati vedere. Cosa sei? Parla! Il curvo non è pazzo. Né morto né vivo. Il curvo non si batte. Lotta! Devi lottare! Il gran curvo vince sempre senza lottare. Avessi qualcuno con cui attuffarmi un troll incomodo, ma qui nulla, nulla! E adesso rompe. Curvo! Usa la violenza! Il gran curvo vince sempre con la dolcezza. Denti artigli, oh, lacerate la carne. Voglio vedere sgorgare il mio sangue. Fanciulla, se vuoi proteggermi, fai in fretta. Non chinare gli occhi, non abbassare il capo. Il libro di preghiere, buttaglielo in faccia! Troppo cara la vita, se il suo prezzo è un gioco così massacrante. Era troppo forte. Una donna gli stava una bella aringa salata. Ehi, piccolina, sei tu? Che cosa vuoi? Mi manda Solveig. Dove? Se trovi vicino il capo. Hai paura che ti prenda? Vergogna. Lo sai dove sono stato questa notte? La figlia del vecchio di Dovre mi sta dietro come un tafano. Non sono le campane a salvare Perghi. Oh, sta scappando di corsa! Aspettami! Guarda che cosa ho in tasca! Un bottone d'argento! Tieni, te lo regalo! Ma tu di una buona parola per me! Lasciami andare! Tieni, prendilo! Lasciami! Lì c'è il paniere! Poi a te! Mi fai paura! No, volevo solo dire... Pregala di non dimenticare! C'è? Dov'è il... Ma dove l'ho messo il... Rispondi,
cosa stavo cercando? Mi sembra di diventare pazza. Ma dove ho messo le chiavi del canterano? Nella serratura. Cos'è questo rumore? L'ultimo carico che portano via. Come sarei felice di essere coricata anch'io e portata sulla casa nera. Tocca soffrire in questo mondo, signora, aiutami tu. Tutta la casa vuota. Quello che mi ha lasciato il padre di Ingrid se l'è portato via il giudice. Persino i vestiti che addosso hanno messo nel conto. Tu! Ma non si vergognano di una sentenza così. Casa, potere, famiglia, tutto perduto. Ma se il padre di Ingrid è stato duro, più duro è stato il giudice. E nessuno mi ha aiutato, nessuno ha avuto pietà. Era lontano e non avevo con chi consigliarmi. Ma qui potrete abitare fino alla morte. Sì, il gatto e io saremo mantenuti per misericordia. Dio v'assista, comare. Per vi costa caro. Per? Ma che cosa parnetichi? Ingrid è tornata a casa sana e salva. Avrebbero dovuto prendersela con il diavolo. È il diavolo la causa di tutta la disgrazia, lui e nessun altro. Infame, che ha stregato il mio figliolo. Fareste bene a parlarne con il prete. Forse è più stregato di quanto pensate. Il prete, dici? Ma sai che non è una cattiva idea. No, non voglio. Sono sua madre e debbo aiutarlo io. È mio dovere fare quanto posso. Se gli altri lo abbandonano. Oh, cari, guarda, una mantella. L'hanno dimenticata. Ora la rattoppo. Magari fosse riuscita a sgranfignare anche una coperta di pelo. Ma dove sono le calze? In mezzo agli stracci. Cari, guarda. Una vecchia cucchiaia. Con questa per giocava a fondere i bottoni. Sì, fondeva lo stagno. Stampava e modellava. Un giorno che qui c'era festa, era venuta a chiedere un pezzetto di stagno a suo padre. Niente stagno, dice Ion. Ti do una moneta di re Christian argento che si veda che Ion Gint è tuo padre. Che Dio lo benedica e lo perdoni, povero Ion. Era così ubriaco che non distingueva lo stagno dall'oro. Ah, ecco le calze. Sono tutto un buco. Rattoppale, cari. Direi che ne hanno bisogno. Quando finisco, me ne vado a letto. Voglio coricarmi. Mi sento così, così fiacca, così malandata. Cari, guarda. Due maglie di lana, le hanno dimenticate. Già.
Bisogna restituirle. Una la teniamo. No, anzi, teniamole tutte e due. Ma quella che per indossa è così logora e sottile. Dio santo, comare Ose. Ma questo è peccato. Sì, sì, certo. Ma lo sai che il prete ha detto che ci sarà l'indulgenza per questo peccato? E anche per gli altri. Una serratura ci vuole che si possa chiudere la porta a quell'orda di troll, uomini e donne. Una serratura per tenere lontani tutti quei maledetti gnomi e coboldi. Vengono di sera, bussano piano piano alla porta. Apri per Git! Siamo lievi come i pensieri. Chiamo la cenere, frughiamo sotto il letto, soffiamo nel camino come draghi di fuoco. Per Git, credi che chiodi e catenacci possano tenere lontano i pensieri cattivi di nani maligni? Dio benedica il tuo lavoro. Non mandarmi via. Mi hai chiamata. Sono venuta. Ora devi accogliermi. Solveig. Sei tu? Proprio tu? E non hai paura di venirmi così vicino? La piccola Helga mi ha portato il tuo messaggio. E altri silenziosi me li ha portati il vento. Tua madre ne celava in tutti i suoi racconti. Messaggi che si moltiplicavano con il dileguare dei sogni. Le notti e i giorni vuoti mi dicevano che ormai dovevo venire. La vita laggiù mi sembrava spenta. Non potevo né ridere né piangere di cuore. Non sapevo bene cosa volessi tu, ma sapevo ben chiaro cosa volevo e dovevo. E tuo padre, tua madre? In tutto il vasto mondo di Dio non c'è nessuno che io possa chiamare padre o madre. Mi sono staccata da tutti. Solveig, carissima, per venire da me? Sì, da te. Da te solo. Sarai tutto per me, il mio amico. E il mio conforto. Terribile è stato per me lasciare la mia sorellina. Più ancora separarsi da mio padre. Peggio di tutti, da colei che mi ha portata in seno. No, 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 Dio mi perdoni. Il peggio è stato separarmi tutti e tre. Tutti e tre. Ma lo sai la condanna che mi ha colpito? Mi ha privato di tutto, casa e potere. E credi che per possedere casa e potere io mi sia staccata da tutti quelli che amavo? E lo sai qual è la sentenza? Fuori del bosco, chiunque mi veda è libero di prendere. Volando, sono venuta qui. Chiedevo la strada, domandavano dove vai. Io rispondevo a casa mia. E allora buttiamo via i chiodi e i catenacci. Non occorre più scacciare.
lasciare i pensieri dei nani maligni. Se tu verrai a vivere con me, nella mia casa, anche la benedizione entrerà con te, sol bene. Lascia che ti guardi. No, non troppo vicino. Soltanto guardarti. Come sei bionda e chiara. Lascia che ti sollevi. Sei leggera, sottile. Ti porterò sul veil senza stancarmi mai. Non ti insudicerò, con le braccia tese ti reggerò lontano da me, calda e soave. Chi l'avrebbe mai pensato che io potessi attirarti qua? Vedi, ho lavorato, ho costruito una capanna, ma ora la butto giù, è piccola e brutta. Piccola o grande va bene per me. Come si respira bene qui, con il vento che soffia. Laggiù l'aria era soffocante, mi sentivo oppressa. Forse anche per questo che sono scappata da là. Ma qui si odono sarmienti! Che musica! Pace. Qui sono a casa mia. Sicuro? E per tutta la vita? La strada che ho preso non ha ritorno. Sei mia dunque! Vieni! Che io ti veda dentro la stanza. Adesso vado a prendere della legna per accendere il fuoco. Ci darà luce e calore. Starai al riparo e non avrai mai freddo. La mia principessa! L'ho trovata! L'ho conquistata! È mia, è mia! Ora bisogna costruire il palazzo reale. Buonasera. Per dal piede leggero. Chi è là? Abito qui nei dintorni. Siamo vicini. Ah sì? Non lo sapevo. Mentre costruivi la tua capanna, veniva su anche la mia. Ho molta fretta. Ce l'hai sempre, giovinotto. Ma io ti trotto dietro e finirò per raggiungerti. Ti sbagli, nonna. Ho sbagliato una volta. Quando ho ascoltato tutte le tue promesse. Promesse io? Ma che diavolo stai dicendo? Hai dimenticato quella sera alla reggia di mio padre? Hai dimenticato. Ho dimenticato quello che non ho mai saputo. Ma che storie sono queste? Ma quando mai ci siamo visti? Sei ubriaca. E quello sarebbe? Dalla pelle dovresti riconoscere il maiale. Non hai occhi? Non vedi che zoppo di gambe, come tu sei zoppo di me? E tu vorresti farmi credere? Tu vorresti segnartela! Che quel coso! È cresciuto in fretta! E tu, grugna di troll, oseresti appiopparmi? Per la schiena
cacci via dalla tua testa e dalla tua vista. Fallo, fallo mio diletto, e io perdo il mio crogno. Vattene, strega! Sì, presto! Ti fracasso il muso. Prova se oggi vado per... so resistere ai colpi. Tornerò qui tutti i giorni. Aprirò la porta e vi vedrò entrambi. Se tu siedi sulla panca accanto a lei, se scherzi, giochi, la carezzi, mi seguo anch'io ed esigo la mia parte. Ti godrei. Il marmocchio è tuo, furfante dal piede leggero, demonietto, vuoi andare col pappo? Oh, è di un'intelligenza straordinaria, quando sarai grande sarai preciso a tuo padre. Tutto questo? Solo per una voglia, per un capriccio. E sei da compiangere. Fai il giro, diceva il gran proprio così. La mia reggia è crollata di schianto. Io ne stavo vicino e ora un muro ci separa. Fai il giro, non c'è. Non c'è una strada dritta che porti da te a lei. La strada dritta? Ho sentito parlare di rimorso, ma dove ho sentito? La strada del rimorso. Ci vorrebbero anni prima di averla percorsa tutta. Che vita sarebbe? Mentiva quella strega! Adesso l'orrenda visione è scomparsa. Sì, fuori dalla mia vista, ma non dalla mia mente. Fai il giro per... Se il tuo braccio fosse lungo come il tronco di un pino o il fusto di un abete, l'atterresti ancora troppo vicina a te per lasciarla poi pura e senza macchia. Vieni. Entrare adesso, dopo questa bruttura, dopo questa vergogna, entrare seguita da quella masnada di troll. Vieni. Fai il giro per... Dovrai aspettare. È buio e devo caricarmi di un fardello pesante. Va bene. Ti aiuterò. Lo porteremo insieme. No, resta dove sei. Lo porterò da solo. Ma
non star via tanto, sai? Sii paziente, bambina mia. Per molto o per poco, aspetta. Sì, ti aspetterò. Ah, Signore Dio, e lui non viene. E le ore passano così lente. E non c'è nessuno che me lo vada a cercare. Avevo tante di quelle cose da dirgli. E non c'è tempo da perdere. Così, all'improvviso, a chi l'avrebbe pensato? Ose, ose, se soltanto avessi immaginato, saresti stata meno severa con tuo figlio. Buonasera. Che Dio ti benedica, sei venuto, bambino mio caro. Ma cosa ti è saltato in mente di venire? Lo sai che rischi la vita. Oh, la vita. Tanto per me. Bisognava che venissi. E sono venuto. Ora posso andarmene in pace. Andartene? Ma che stai dicendo? E dov'è che vorresti andare? Sì, beh. La fine è vicina. Non ho più molto tempo da vivere. Ma guarda un po', sono scappato via da laggiù. Mi dicevo, qui troverai la pace. Hai freddo ai piedi? Sì, sì, per presto sarà finita. Quando vedrai spegnersi i miei occhi, tu li chiuderai dolcemente e penserai alla mia bara. Voglio che sia bella, sai? Dimenticavo che... Stai! È presto per pensarci. Vedi, Per, hanno lasciato ben poco. Tanto a loro cosa importa? Basta, lo so, è colpa mia. A che serve rinfacciarmelo? Tua? No, Per. È stata quella maledetta sbornia la causa di tutta la disgrazia. Eri ubriaco, Per. E quando uno è ubriaco non sa quello che fa. E poi la corsa sull'arena, eri sconvolto, è naturale. Ma sì, lasciamo stare tutte queste chiacchiere, lasciamo stare tutte queste storie. Tutte le nostre miserie. Rimandiamole a un altro giorno. Mamma, parliamo un po' così, del più e del meno. Dimentichiamo le cose brutte e cattive, tutto ciò che ferisce e fa male. Toh, il nostro vecchio gatto è ancora vivo. Sì, ma fa certi salti la notte. Sai che è un cattivo segno. Novità in paese? Dicono di una certa ragazza che sospira verso la montagna. Mazzmann è contento? Dicono che non ascolta il pianto dei vecchi genitori. Dovresti provarci tu, Per. Tu sapresti trovare un rimedio. E del fabbro, che ne è? Lascia stare quell'antipatico. Piuttosto volevo dirti il nome di quella ragazza, sai? No, t'ho detto che voglio parlare con te, ma soltanto del più e del meno. Dimenticare le cose brutte e cattive, tutto ciò che ferisce e fa male. Oh, hai sete? Vuoi bere? Ma non puoi allungarti, il letto è corto. Aspetta un po'. Ma
Ma questo è il letto dove dormivo quando ero bambino. Ti ricordi quante volte la sera mi sedevi accanto, mi coprivi con la coperta di pelliccia e mi cantavi favole e nene? Te lo ricordi? E poi giocavamo ad andare in slitta quando tuo papà era lontano. La coperta di pelliccia era la copertura della slitta e il pavimento un fiordo gelato. Sì, ma il più bello di tutto, te lo ricordi anche tu, mamma, era il cavallo furioso. Ma come vuoi che non me lo ricordi? Era il gatto di Cari. Lo prendevamo in prestito e lo mettevamo sullo sgabello. Al castello a occidente della luna, al castello a oriente del sole, al castello di Soria Moria, galoppavamo per monti e per valli e un bastone trovato in un angolo era il frustino. E io mi pavoneggiavo a cassetta. Sì, e lasciavi andare le redini e ti voltavi quando si viaggiava in piano a chiedermi se avevo freddo. Che Dio ti benedica, brutta vecchietta. Eri proprio una madre coi fiocchi. Cos'hai? No, niente, è la schiena. Quest'asse è duro. Stenditi bene. Ecco, guarda. Ti tengo io. Ecco, così va meglio. Riposati un pochino. No. Voglio andarmene, Per. Andartene? Sì, voglio andare via. È tanto che lo desidero, sai. Lo sapevi che al castello di Soria Moria il principe e il re danno una festa? Stenditi bene sui cuscini della slitta. Ti ci porto io attraverso la landa. Vabbè. Sono invitata. Sì, siamo invitati tutti e due. Hop! Forza, Corello, corri! Mamma! Lo senti il freddo, eh? Te ne accorgi quando Grane fila via di corsa? Per, cos'è questo suono? I sonagli lucenti, mamma! No, no, è un suono cupo. Stiamo scivolando sopra un fiordo, mamma! Ho paura, Per. Cos'è che sospira e rimbomba così? Sono i pini, mamma, che mormorano sulla landa. Sta tranquilla! Laggiù, lontano, cosa sono quei fuochi? Da dove viene quella luce? Sono le finestre alle porte del castello, mamma! La senti la musica da ballo? Sì. San Pietro è sulla soglia e ti invita a entrare. E ci saluta. Certo, con tutti gli onori. E ci offre un vino squisito. Vino? E anche dolci? Ma certo, un vassoio pieno. La moglie del decano. La moglie del decano. Buona anima, te la ricordi? Ti serve la cena e il caffè. E staremo insieme io e lei. Tutte le volte che tu vorrai. A quale festa mi porti, bambino mio? Forza, Morello, corri, corri! Ma sei sicuro che sia la strada giusta? Siamo sulla strada grande, mamma! Questo viaggio mi rende debole e stanca. Il castello sorge laggiù. Tra poco il viaggio è finito. Adesso io mi distendo. Chiudo gli occhi. E lascio fare a te, bambino mio. Forza, Grane! Mio corsiero veloce! C'è una gran folla al castello! Tutti si accalcano alla porta e gridano: giunge Per Gynt con sua madre! Che cosa dici, signor San Pietro? La mamma non deve entrare! Ti dico che puoi cercare un bel pezzo prima di trovare un cuore come il suo! Di me non voglio parlare. Io posso anche tornarmene indietro. Volete offrirmi da bere? Ben volentieri, se no lascerò il passo a cuor leggero. Ho inventato più storie io che il diavolo dal pulpito. Ho dato della gallina a mia madre perché starnazzava sempre. Ma voi dovete onorarla e trattarla con tutte le cure, perché oggi non verrà nessun altro al castello che sia migliore di lei. Ecco, domine Dio! San Pietro adesso sentirai cosa dice. Smetti di darti quelle arie da maggiordomo. Mamma ose al libero ingresso. Che ti dicevo? Adesso si cambia musica. Mamma, perché mi fissi così? Mamma, non guardarmi a quel modo. Mamma, non sgranare gli occhi così. Mamma, parla.
Non mi riconosci? Sono io, il tuo Per. Già. Riposati pure, grani. Il viaggio è finito. Grazie per ogni giorno della tua vita, per le botte e per le ninne nanne. Ma adesso tocca a te ringraziarmi. Ecco, il compenso per il cocchiere. Il peggio è passato. Signore, come dorme tranquilla. O forse sarebbe... Shhh. È morta. Provvedi tu a seppellire con onore mia madre. Io devo fuggire di qui. Vai... Lontano? Verso il mare. Così lontano? E più lontano ancora.